La Juve Stabia fa suoi 3 punti al termine di un derby soffertissimo e mantiene la scia del Catanzaro capolista. Pronti via e la Juve Stabia a 7° è già in vantaggio. Spunto Ricapparella sulla destra, traversone al centro per De Angelis che vince un rimballo con Pettinari e porta le Vespe in vantaggio. Al 16° su corner Ricapparella, Fabbro in corna alto. Al 21° le Vespe tessono una bella trama di gioco con De Angelis che va sul fondo e serve una palla al bacio per Vicentin che manca clamorosamente il bersaglio grosso. Al 41° ancora la Juve Stabia pericolosa con una posizione di Calparella alzata in angolo dal portiere Granata. Si va così al riposo sul risultato di 1-0 per le Vespe. Al primo minuto della ripresa, ancora gli uomini di Rastelli vicino al raddoppio con un velo di Capparella su cross di Peluso che vede la palla lambire il secondo palo alla sinistra di Pettinari, ben fuoco di paglia, tant'è che la Juve Stabia sparisce e la Versa cresce di minuto in minuto. Al 15° l'11 di Sergio va vicino al pari, cross di Chietti alla destra, Soviero si lascia scalcare dal pallone con Tovalini che al volo indirizza la sfera sull'esterno della rete. Al 25° su azione d'angolo, ancora gli alla Versa pericoloso con Campanella che mette alto dopo essere saltato indisturbato. La De Granata continua, tant'è che un minuto più tardi Arini vede alzata in corner da Soviro una conclusione dei 30 metri. È l'ultima occasione di un incontro che la Juve Stabia porta a casa con tanta sofferenza, riuscendo però a mantenere inalterato il gap dal Catanzaro capolista, distante ancora oggi 3 punti.